Stati tutti bene? Stai bene? Si sto bene Cazzo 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 Paffa il culo Aio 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 Cazzo fa male Cazzo cazzo Paffa il culo fa malissimo Che diavolo ti è successo? Poi addio Ascolta Non morirai Puoi dirci che diavolo sta succedendo? Facci capire E' successo che un cazzo di grande mi ha morto Dove ti ha morto? Mi ha morto sulle palle Sulle mie cazzo di palle Sulle mie cazzo di palle Oddio Oddio fa vedere Kenny fa vedere No Te lo puoi scordare non te le faccio vedere Kenny avanti non posso aiutarti Se non vedo per favore tesoro fammi vedere Kenny fai l'uomo e ti abbassi i pantaloni per favore Sì forse tutti abbiamo visto un cazzo Ok vediamo Che c'è? Cos'è? Com'è? Io non posso guardare Ehm... E' brutto? Senti Non preoccuparti Non è così brutto Porca puttana E' brutto il culo Ma è visto che roba guarda Non lo guardo Non lo dobbiamo portare in ospedale Ma cosa? Deve... Ma stiamo scherziando Come vuoi? È così brutto Kenny stai bene Andiamo si uomo e torniamo nel campo Kenny noi dobbiamo andare da un vittore Mi dispiace non stai a sentire No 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 Non se ne parla assolutamente no Rose Non possiamo portarlo in ospedale Non abbiamo tempo per farlo Ti dà dire che sta una meraviglia Ok? Ok? Facciamo ok? Si Sta una meraviglia Prendilo Magari è morto Prendilo Lo lasciamo Prendilata Prendilata